mi dovete dire le vostre impressioni su questo film. Il nostro ruolo, siamo dei mascalzoni, dei ladri. Abbiamo il famoso sacrestano della chiesa. Com'è il pavimento della chiesa? Vedevo che spazzavi molto bene. Sì, l'ho spazzato molto bene, sono adatto a questo lavoro, diciamo, quello di scopare. Signor Bragaunta, che cosa ne pensa del film? Quali sono le sue impressioni? Non lo so. Io penso che sarà un vero successone. Allora qui abbiamo frate Cipolla e Porcellone. Vorremmo sapere da voi le impressioni su questo film. No, secondo me rispetto al nostro primo film che abbiamo fatto, il primo, sarà un grandissimo successone, è stato lavorato bene, il regista, il co-regista, l'autore hanno lavorato sodo e penso che anche gli attori si siano adoperati. E il vostro ruolo nel film, secondo voi, è di importanza tale? Non quanto il suo. Quali sono le impressioni sul film? Diciamo che questo è un ottimo film. Sicuramente non lo presenteremo agli Oscar perché sennò saremo i favoriti vincitori dell'Oscar. Capisco. Perché come vede ho perso anche la voce e quindi mi sento che è stato fatto bene. Però voglio precisare a tutti quelli che adesso guarderanno questo film di non farsi. Ciao! Di non farsi utopie. Basta, mi fermo. Aspetti, ma la sua parte nel film che ruolo ha? Che importanza ha? Io sono l'amico dei due pizzini. E riguardo alle liti che ci sono state anche tra voi due beh, cosa avete da dire? Devi sapere che al lavoro è normale che ci siano liti, queste sono liti costruttive, grazie a queste liti abbiamo fatto sì che questo film fosse di tale importanza come lo è. Qual è il vostro... Aspetta, glielo hai detto, sai, in quel momento non ero io ma era l'alcol che faceva il suo effetto. Bacio! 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 Porcellone, anche oggi dobbiamo fare una grande cosa, dobbiamo andare a Gravina a fare la questua e la predica, dai! Sbrigati, Porcellone! Sì, ho finito, arrivando! È finito? Un attimo, ecco. Come sto, Porcellone? Porcellone? Sì? Come sto? Benissimo, sei bene, fai una bella figura. Va bene, allora andiamo. Dai, andiamo. Aspetta, ragione, che il giubbotto non lo mettete. Ah, sì, hai ragione, Porcellone. Meno male che ci sei tu. Forse tira vento, quindi è meglio che non lo metto. Dai, andiamo. Aspettami.
sbaglio nei miei savie, cado in viento campà, tana libera di e pazienza strappuata e modata da fa. Guaglio nei miei savie, zero viento si sciosce, si ti piace o pallone e canzone zizza gula e cosce. Guaglio nei miei savie, muove folla perché si chiuveri in tuo cuore e canzone so ancora più forte con te. Guaglio nei miei savie, sciule che congiuntiva, voce mare si sempre più bella, luce come una stella. E va, e va, e va, e va, niente mare ti chiamano e vuole più in aria che può. Vuole un coppa e speranza e sta gente, con tuo ritmo contracchi e malamente, si compagno tuo ricchio pezzente e l'aiuto si può. E va, e va, che cante vuoi una speranza destino grande. Se l'amore non si venne insaccato, con corrivo non sacci la morte, ha ragione signore, ma ho corto briscia così. Voglio nei miei tarie, si è cresciuto con che lo compagno, lo specchio che arrampa, che in faccia su segna crea. Guaglio nei miei savini.